Il corpo al centro dell'inverno vede ancora più buie le strade che portano fuori dalla città verso un'ecologia di confine tra periferie sfigurate e il grigio negli occhi. Molte vite si sbranano qui senza neanche un racconto, basta la rabbia e la tristezza, basta per ogni giorno l'abitudine e per ognuno la morte e la fine del mondo.